Ecco, ci troviamo in Piazza della Repubblica a Portogruaro. Oggi è il 2 giugno, festa della Repubblica. Chiediamo a un rappresentante di Italia dei Valori, Di Pietro, cos'è oggi per lei il 2 giugno e per gli italiani il 2 giugno? Il 2 giugno è la ricorrenza della Costituzione della Repubblica. Gli italiani hanno votato in quella ricorrenza e hanno scelto la Repubblica, hanno scelto contro la monarchia. Per noi è un avvenimento importantissimo perché la Repubblica, sulla Repubblica è sancita dalla Costituzione. La Costituzione per noi è tutto, soprattutto per il lavoro, sono dei principi fondamentali. Che poi non venga rispettato, questo è un altro discorso, però uno dei principi fondamentali è la nostra Repubblica si basa sul lavoro e quindi per noi rispettare il lavoro, rispettare la persona è il massimo per noi. Le ho fatto questa domanda perché proprio ieri una TV locale ha intitolato La grande abbuffata riferendosi al 2 giugno. Possiamo dire che non è vero. Ha fatto grande gli italiani, guarda, gli italiani nel mondo è proprio la Costituzione che li ha fatti, non è che li ha fatti la guerra, siamo usciti malconci dalla guerra. E nel 54, io sono nato nel 54 ed eravamo veramente miseri, poveri, ma avevamo un grande valore, la Costituzione, che ci ha reso grandi, ci ha resi. E adesso praticamente disprezzare la Costituzione vuol dire disprezzare i nostri padri, quelli che hanno dato la vita. Mio padre è morto, mio nonno è morto, dando la vita per questa Costituzione. Io la dimentico. Sì, la ringrazio. Ho la loro memoria. Sì. E approfitto anche della vicinanza di Marzinotto, che è il leader, se possiamo dire, di Italia dei Valori qui a Portogruaro. Se vuole aggiungere qualcosa. Solo il portavoce anche in queste elezioni. Un portavoce pesante, diciamo. Costituzione. La grande abbuffata, dicevo prima. Lei dissente? Veda, Costituzione vuol dire il compromesso che fecero due parti italiane sostanzialmente spaccate a metà e nel periodo in cui stava nascendo la guerra fredda, secondo la quale hanno consentito a un paese peraltro sempre spaccato in due, come anche ai nostri giorni, di convivere insieme, condividendo leggi, condividendo costumi, condividendo una crescita. Allora spaccare, mettere a rischio e a repentaglio la Costituzione, perché poi quello che capita in questo momento può provocare un salto nel buio rispetto al quale le due parti del paese avranno qualche difficoltà a trovare un momento di sintesi, pacificante, che è poi la condizione per la creazione di fiducia per poter ripartire con lo sviluppo economico. Senza fiducia, senza pace sociale, senza contratto sociale, senza Costituzione non è possibile che le parti sempre diverse e diversificate di questo paese trovino quella riunione necessaria per competere nella competizione globale. Spreco? Perché spreco? Per una semplice parata militare, ma vorrei dire che i militari sono quelli che difendono nelle frontiere lontane la sicurezza del nostro paese contro le fonti del terrorismo. Costano, certo costano. Spiace quel dato, però l'obiettivo di tutto il pubblico impiego rispetto a questo è un elemento fondamentale che va salvaguardato. Diciamo che la festa delle pubbliche istituzioni, diciamo che la festa delle Costituzioni, rispetto alle grandissime spese dell'effimero in questo paese che pervade sostanzialmente tutto, non possiamo certo dire che sia una spesa, uno spreco nella direzione sbagliata. Ricordiamo la Costituzione e finché è viva siamo sicuri che vivremo in pace. Io la ringrazio. Volevo solo concludere con una nota, diciamo, informativa. Stavo inquadrando prima, voi siete qua in Piazza della Repubblica oggi, avete il vostro banchetto. Come mai oggi e perché questo banchetto? Ogni mia considerazione parte da dati etici, ma non distaccati da dati economici. Lei provi a pensare le esperienze che abbiamo con tutte le altre privatizzazioni che sono state fatte. Parliamo dell'acqua.
Provi a pensare una miriade di aziende diversificate che abbiano qualche problemino di bilancio, come può capitare e capita in un regime di concorrenza, e l'essere privatizzati consente di giocare per esempio con l'acqua, con la salute dei cittadini. Crediamo che questo sia un rischio che non possiamo correre. Sul nucleare, al di là del dato tecnico, chi ne parla ha fatto una tesi sugli impianti nucleari, deve dire che c'è un grosso neo dal punto di vista finanziario. Abbiamo le risorse necessarie per percorrere una strada di questo tipo, soprattutto in questo momento. Credo che vada ripensata più profondamente che non con scelte estemporanee e così via. D'altra parte va detto che l'energia nucleare è quella che sostanzialmente ci sta circondando ai vari confini. Noi importiamo energia, quella che importiamo dalla Francia, anche da altri paesi, è sostanzialmente energia nucleare, quindi non c'è una pregiudiziale contraria sul piano tecnico generale. Sul piano finanziario le obiezioni ci sono e come. Sul legittimo impedimento diamo atto con tutte le riserve del caso alla giustizia, che è un organo costituzionale, lo dicevamo anche prima, di fare il suo lavoro. Non possiamo impedirlo a tutti i costi con i mezzucci. Il legittimo impedimento, abbiamo già avuto l'esperienza di Previti che per 5 anni non c'è mai potuto andare, adesso dobbiamo estenderlo anche agli altri, no, per carità. È un film già visto, lasciamolo perdere. Questo è il dato di fatto.